E bentornati a Spazio Volontariato, il nostro spazio settimanale dedicato alle associazioni della nostra provincia e curato, lo ricordiamo, dal Centro di Servizio per il Volontariato di Rovigo. E anche in questa puntata abbiamo ospite un'associazione con cui approfondiremo le loro attività attraverso la viva voce delle nostre due ospiti, che passo subito a presentare. Abbiamo Silvia Quaglio, ed è la vicepresidente dell'associazione Uomo Natura Animali, che si occupa di animali, lo dice il nome, nella fattispecie di gatti abbandonati, e poi racconteremo più nel dettaglio che cosa fa l'UNA, l'associazione Uomo Natura Animali, e abbiamo Caterina Tresin, che è una volontaria dell'associazione, e poi passeremo a raccontare che cosa fa un volontario di Uomo Natura Animali. Passo la parola subito a te, Silvia, per raccontarci brevemente come nasce e quando nasce questa associazione e di che cosa si occupa. L'associazione è nata nel 1995 a Rovigo, è nata come delegazione della sede nazionale dell'UNA che è a Firenze, in provincia di Firenze. È nata perché ci eravamo resi conto che effettivamente il problema del randagismo felino era forte e non c'era, diciamo, niente che si potesse occupare, insomma, di mettere in ordine la situazione di colonie, di gatti abbandonati, eccetera. Quindi, insomma, abbiamo preso un po' in carico questo problema in città e poi via via anche in provincia, insomma, nei paesi in cui siamo riusciti a trovare poi dei volontari, delle forze, delle segnalazioni, eccetera, per riuscire a gestire la cosa. All'inizio ci siamo occupati delle cosiddette colonie, quindi nel definirle tali e nel recepire le leggi che prevedevano la sterilizzazione chirurgica con la collaborazione dell'USL, ma chiaramente i gatti randagi prevalentemente sono selvatici, quindi bisognava trovare il modo per riuscire a catturarli, insomma, sostanzialmente per le sterilizzazioni. E poi naturalmente bisognava creare i punti di alimentazione, i ricoveri, eccetera. Col passare degli anni ci si è resi conto che c'erano dei gatti che non potevano stare dove sono stati individuati, insomma, magari erano posti in cui nascevano cantieri vicino a strade, eccetera, quindi insomma nasceva l'esigenza di avere un ricovero e di creare quantomeno, insomma, uno spazio dedicato a loro in cui poterli eventualmente gestire. E finalmente nel 2001 siamo riusciti a creare la cosiddetta oasi felina, che è un'area boschiva recintata, occupa circa 900 metri quadri di una porzione di parco in città, e che ospita i gattini nella stagione estiva, perché insomma poi cerchiamo sempre di darli in adozione, e i gatti adulti che, ahimè, non riescono a essere adottati. Ok, un rifugio appunto per i gatti abbandonati, di cui torniamo a parlare tra poco. Sì. Volevo solo chiederti rapidamente un dato di contorno, insomma, quanti gatti seguite, giusto per avere un'idea anche della dimensione di questo fenomeno? Guarda, noi più o meno nel 2011 abbiamo raccolto, curato e poi dato in adozione circa 250 gattini. I gatti adulti che alimentiamo in città e provincia come associazioni, insomma, fra vari volontari, sono circa 300, in particolare in questo momento ospiti in oasi, diciamo per fortuna perché non è un numero esagerato, sono 59. Sono bei numeri, insomma, sì, da seguire. Numeri impegnativi, tenendo conto che noi siamo solo volontari, che quindi facciamo tutto questa attività solo dopo il nostro lavoro. Insomma, quindi dedicando parte del vostro tempo libero. I weekend, il tempo libero è quello che comporta. Ecco, tu Caterina sei la responsabile dell'oasi felina di Rovigo. Ci puoi raccontare innanzitutto, diciamo, dov'è qui a Rovigo, perché forse non tutti lo sanno, e che cosa accade in questo posto? Allora, l'oasi felina, come diceva Silvia, è sorta nel 2001 e è una struttura, diciamo, del comune il quale ha dato in gestione noi per appunto l'alimentazione e la cura di gatti che prevalentemente provenivano da colonie a rischio. Per esempio mi viene in mente l'ex ristorante La Campana in Tassina, ecco, lì più volte erano state bruciate le cucce, le casette, le mangiatoie, quindi insomma la situazione là era abbastanza problematica. E infatti, cioè, quei gatti lì sono stati i primi ad essere stati inseriti all'epoca nell'oasi. Si trova in via De Polzer,
quindi nel parco de Polder, alla fine diciamo del parco dove finisce anche la strada. In Commenda? In Commenda, sì, e, si chiama osi felina e non gattile, che spesso magari è un termine che si confonde perché prevede solamente una recinzione in un'area verde, diciamo, mentre il gattile è una struttura diversa perché insomma prevede anche un ambulatorio e diciamo un edificio proprio, insomma, dove ospitare i gatti e dove poterli anche curare. E comunque l'osi felina diciamo che è un po' anche l'orgoglio, se posso dirlo, dell'associazione, perché è l'unica nella nostra provincia che c'è, insomma, e attualmente ospita 59 gatti, tutti adulti, e a noi capita spesso di inserire anche gatti, per esempio, di persone anziane decedute. Veniamo contattati dai figli e i quali ci chiedono insomma un aiuto per la sistemazione dei gatti perché loro magari non riescono ad accudirli, eccetera, e quindi anche in questo caso l'associazione dà una mano. E poi vabbè, a volte rimangono purtroppo alcuni gatti magari perché hanno qualche problema di salute, quelli che abbiamo allevato durante l'estate, però diciamo che in generale sono gatti che provengono da situazioni o a rischio o dove non possono più stare, insomma. Sì, quindi voi seguite appunto le colonie feline che però possono essere degli ambienti a rischio, come dicevi tu, degli ambienti anche degradati, insomma. È successo, insomma, a volte è capitato appunto di doverli trasferire. E attualmente le colonie feline che seguiamo in realtà sono stanziate in posti precisi dove appunto da pochi gatti, insomma, randagi, sono diventati, c'è un numero aumentato e quindi abbiamo fatto il riconoscimento di colonia felina che prevede, diciamo, il numero parte di solito dai 4-5 soggetti in su e lì diventa appunto colonia felina che viene riconosciuta tramite un modulo vero e proprio che si trova all'ufficio ambiente del comune. Sì. Quindi insomma ecco, questa può essere un'informazione utile per chi magari, cioè a volte si trova una situazione anche in campagna di gatti che sono lì magari che sembrano non essere di nessuno, ma magari c'è chi li segue perché li alimenta, eccetera, però non si prendono insomma l'impegno spesso anche economico perché diciamo costa la sterilizzazione e quindi può eventualmente, se sono gatti appunto che un po' abbandonati a se stessi, essere riconosciuti e perlomeno pensare al fatto della non proliferazione dei... Esatto, sì. Ecco. E quindi voi seguite le colonie feline e diciamo oltre all'attività di monitoraggio che attività fanno i volontari in questo ambito? Della sterilizzazione vera e propria, quindi diciamo abbiamo delle gabbie autocatturanti che servono per riuscire... Andate a caccia di gatti, esatto. Dei safari. Sì. Purtroppo sì. Non fanno male quando insomma, praticamente vengono attirati dal cibo che è dentro la gabbietta, poi con un meccanismo automatico, insomma adesso poi siamo anche all'avanguardia perché sono telecomandate, quindi è indispensabile sì. Per riuscire a prendere i perché a volte entravano certo, col vecchio modello, entravano e poi loro in teoria i gatti dovrebbero appoggiare le zampette su una specie di pedana che automaticamente fa chiudere l'entrata, no? La porticina, in realtà a volte entravano e anche uscivano. Quindi... Si sono fatti furbi, esatto. Quindi voi appunto sì, li catturate, comunque li catturiamo, per poi poterli curare, ovviamente questo con diciamo il servizio veterinario dell'USL, ecco. Certo, naturalmente. Li portiamo lì quando sono appunto riconosciuti. E quindi appunto sì, attraverso appunto questa attività, oltre appunto ad accogliere i gatti randagi nell'oasi, voi avete appunto fatto un'attività che immagino sia anche piuttosto impegnativa in termini di tempo di monitoraggio, di controllo e anche di prevenzione del dilagare incontrollato, come dire, di gatti randagi, che
che tra l'altro rischia di essere anche, come dire, un fattore di degrado, se vogliamo, di alcune aree, Certo. quindi fatti anche in modo che diciamo che la città sia, come dire, tenuta sotto controllo, insomma. E poi vi occupate anche delle adozioni comunque dei gatti, perché uno degli obiettivi è anche cercare di fare in modo che questi gatti non restino randagi in eterno, anche se mi rendo conto che forse con i gatti adulti è più difficile che non con i gattini piccoli, però per esempio voi avete un punto fisso alla fattoria in cui vi mettete in contatto con la popolazione, vi fate conoscere. Ecco, giro a te questa domanda, Silvia, di raccontarci appunto come fate poi per farvi conoscere, per far conoscere i vostri gatti. Sì. Volevo solo dire una cosa Sì, rispetto prego. alle attività nelle colonie, che noi li alimentiamo anche tutti i giorni. Sì, naturalmente. Una cosa da poco, perché d'inverno è importante anche portare l'acqua tiepida perché ghiaccia spesso, e portare il cibo cosiddetto umido, insomma, almeno una volta al giorno, e lasciare il cibo secco che magari non congela, così, insomma, sia d'estate che d'inverno, chiaramente, insomma, a seconda della stagione l'alimentazione ha i suoi orari, i suoi tempi, però insomma è un'attività quotidiana pure quella. E per le adozioni siamo in centro commerciale alla fattoria il sabato pomeriggio e anche la domenica, quando ci sono le domeniche d'apertura, e lì la gente viene a trovarci sia per adottare animaletti da noi, sia eventualmente per chiederci aiuto per le adozioni di cucciolate che magari possono essere nate presso le loro abitazioni, possono essere magari, non so, anche cagnolini, come ci è capitato anche di non tanto tempo fa, ma ci capita comunque ogni tanto, o gattini che purtroppo, insomma, sono nati. Noi naturalmente spingiamo sempre queste persone a sterilizzare poi gli animali adulti che hanno a casa, però insomma nel frattempo collaboriamo con loro cercando di trovare una famiglia per i cuccioli, esatto, insomma, che soprattutto per i portano lì. cuccioli. E poi viene magari gente che ha tutti sti gatti randaggi intorno a casa, che alimenta perché poi gli fanno pena e non sanno come fare, allora diamo l'aiuto che diceva prima Caterina, e viene anche tanta gente, ti dirò che ormai ci conosce da tanto tempo e viene a salutarci, a trovarci. Questo è bello. Che anche quello è una Questo è anche soddisfazione. piacevole, magari ci porta, che ne so, una scatoletta di cibo, insomma, viene a comprare il nostro calendario, come succedeva quest'inverno, così, quando abbiamo fatto il calendario, e insomma, e viene anche così a sostenerci, che non è male.